Perché Napoli è sotto la Juventus? Perché seguiamo l'ordine alfabetico Quindi... L'Inter sarà sempre sopra il Milan Se ti può apparire il pulso, ti può consolare Se non torna la notte l'Apo Però, in fin di... Allora, non sto nemmeno a leggervi tutto Lì, la baradà Ma come no? C'è il Milan? Oh, oh, oh! Ah, no, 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 effettivamente Allora, ci sono una, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto Nove squadre, ancora zero punti Ma noi... Quella che ci interessa di più è questa qui Aspetta un attimo È questa qui che doveva partire Col botto Esatto, col botto l'ha fatto È scoppiata, pum, è scoppiata Pum, Milano, ancora zero Eppure Sumeruio mi avevano garantito Il prossimo anno non sarà come l'anno sarà Aspetta Cacca quando arriva Non ti ci mettere anche te Non ti ci mettere Finora, finora Cacca l'abbiamo visto a Verona Il Milan Cacca l'abbiamo visto a Verona Beh, però, era un impegno anche importante Quello del Milan Cioè, una partita difficile Scherzi, Lucatoni Insomma, era in trasferenza Il Paracarro Ti ricordi quando avevamo noi? Il Paracarro che non stava iniziando L'abbiamo venduto Alla fine hanno fatto due gol Insomma, il Milan è la squadra più prestigiosa Di queste nove squadre Che stanno ancora a zero punti Ma domani sicuramente Con i fratelli del Genoa Con i fratelli del Lamento Ah sì, i fratelli di Preziosi Amici di Preziosi Comunque, domani sicuramente cambierà tutto Perché col Cagliari E figuriamoci adesso Parma e Chievo In testa alla Saibic Con un solo punto Il Chievo è di là Ma comunque sarebbe in testa Insieme al Parma Dall'altra parte invece Verona Torino Roma Vi dico anche che queste squadre Che sto citando adesso Non hanno ancora giocato Quindi Verona Torino Roma Non hanno giocato Gioca domani nel di sotto La Lazio ha giocato Ha riperso L'Inter non ha giocato Sicuramente Gianluca domani Sarterete ancora in avanti Fiorentina non ha giocato Tre punti Cagliari che incontrerà il Milan Quindi destinata a rimanere a tre punti Perché c'è il Milan E' in testa E' in testa Ah si è auto in corona Ormai in un delirio Faccio come Napoleone Che tolse la corona Papa lì Che gli tolse la corona E mi incorono da solo Eccomi qua E sono pronto E sono pronto E sono pronto E sono pronto Anche quest'anno Anche quest'anno Si ricomincia Da dove avevo finito In testa alla classifica Insieme al Napoli Ma forse per poco Io Vento E va bene E va bene Grazie a tutti